Eccolo di viola Sei tu che è condesa quella di questa Reproduction? Già da questa la wea metete l'ue con la wea no si es otra weh que lo jodio nada del juego te metiste la weh o no? recuerda bajarle el volumen a la weh para que no me escuches doble en el play 2 te tiras al tiro a jugar o que weh? no pues si empega aqui empecé en la cinemática y tu admon cha ha ha penea pena? yo buque chiqui y y Sì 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 lo unico che sempre posso dire è che il c***o sembra un mino io ho tenia il net for speed carboni però non lo ho finito in termine di jugar un po' è un po' è un po' è un po' è un po' l'acqua ... schludo ... ... ... lo altro che sai è che il cavolo si muere si buono parecima mina lo que cacho es que cuando matai a un coloso la sangre era como así como negra verde oscura una guaya si y color que zato yu lo la y esta guana como se moria come si è morto? anche il risultato i hai potuto vieni il risultato il risultato il risultato i oppure un passo che stanno in cima dei colosso se una te sacan la chiusa di qui debaixo esa spada guilea del sirio per aiutare a buscare a los colosso e lo tirare al cielo mentre alla luce Martian? ando a buscar un palo con palta no me gusta la palta ando a buscar un palo te gusta la palta? nunca me ha gustado la wea i'm coming a buscare i'll move i'll walk la la, a 3 i'll do e e a i e a Grazie a tutti. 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 Ah, c**chito male No, si esta guai me va a complicar mas que la chubucha Es que tengo que saltar, no se agarra solo el agua, tengo que apretarle así el agua del L2 para que me se enganche El círculo para la volteridad Salta, p*****o Ah, todos ustedes son malos Estoy acostumbrado a que el personaje suba solo para arriba cuando me engancho, guan Me estoy jugando que esto es el coloso del toro Ah no, este otro Es que ya estoy en el primer coloso y el primer coloso que supuestamente yo vi era como en forma de toro Ay, arco, el arco y... Buena chuchito mare ¿Como de chuchito te disparo mareco? Tengo que matar a este guai, cierto? ¿Como de chuchito te disparo mareco? Tengo que matar a este guai, cierto? Estos de abogacate Estos de abogacate Estos de abogacate Sì, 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 sì. no sei sicuro che non ai no corre cuida no me voy a dejar disparar con el arco ahi sigo que guapo culiao toman al hocico aaaah corre culiao aaaah I I ne i s I I i i i la chucha con la pierna una bocchuchitumate a vero di quello what Sì, non c'è nessuno, non c'è nessuno. No! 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 graficamente Ahhhh, l'arico! Cuidado! se muove molto questo cuchito muore ti doliò ti doliò ti doliò ti doliò no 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 E' un po' di più E' un po' di più E questo gioco può durare 24 minuti Poi vedere se lo si stava bene Il minimo di una ora io credo che lo completai E' un po' di più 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 Le sono dando un po' di più E' un po' di più Un po' di più E' un po' di più E' un po' di più Mi guarda è un po' di più io è di più che mi cago che mi saque una foto no se come sta il modo foto ah se murió la wea cominciando la estamina de la vida we cominciando la estamina Vedo costera! Vedo costera e penso in un guadal del mar Todo meno del mar, per favore! Oio! No se mentre non parezca al guadal del mar, estoy bien! la mia la mia la mia la mia la mia la mia perchè non c'è un luogo la mia i il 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 e il ha agarrao yo creo que hubiese sido bacan que a esta wea le hubiesen puesto con que como esta wea? como rezo? no me sale que chucha que cherti yaa culio muere si hermano ya tengo que ir para aca le pego todo lo que quiera a un caballo desanimado no cuidao no uy que el caballo de culio no se cae legal tengo que pasar no el culio esta abajo o esta arriba? no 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 puta que complicado con el culio esta wea es como que el caballo culio se mueve mas que la chucha que bueno el culio esta abajo porque se corta y debajo esta la corte pues wea no le weiii salta corre caballo caballo haran jara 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 escripto en titan conchito mario y abajo en el agua off un puto del agua ok Sì, non lo so, non lo so, non lo so. E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? Un'altra cosa? No, cuidado cuando me ven Ah, estan las patas ¿Como le hago? non c'è nessuna parte per subire di aca io qui mi stai fulio mi va a pegar un... ahhhh si pucu, aspettate, deja... creo que di aca si come la wea... con el arco? Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 e quando le vengono le vengono le vengono e se va a derrimar però le vengono le vengono ahi le vengono si cae! e che vengono le vengono grazie a tutti Ahi sta, nel fuoco e io le cagò la barca del puto non le faltaria la marca a la casa uuuhh che gai uuuh este guan va a ser la sacudilla aaaah a la casa tampoco sta uuuh a ver va a ser de nada no bueno no sta ya aiii aaaaaah deja de moverte colosus culeado se le va a matar luego no Ah! Casi me caio! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. .. .. .. .. per soirei la histamina .. .. .. la via termina del agua del reso ah, questa è la misma, la voy a evitare Sì, sì. e sempre mi metto mi attivando per aca quero cacero ahi sta a recupero toda la web come la web va a subir la estamina a donde estes? esta para agarrar un po' di cavalli e giuliano Sì, sì, sì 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 bai bai gacciato il culo sa che stacamo circa bai bai paga hachuto bagaschare l'acqua bene Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 Ah, ma io ho bisogno di rompere l'amore, perché la moto è fatta? L'amore, freddo! Perché non è un uomo verde? e anche la mano che è un po' che che di rayo nel cielo sarà la cruza che ha matato? è un po' no conchitumare esa guarda mi ha platto me pego ahi culio che si amaron resionari ufff ahi ufff ahi ahi esta porque sube por el pie y agache ufff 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 n uff ufff ufff è double one No bococci su madre, perché ti tirai? I mori e scaso, non ti può morire Mio il tuo schermone, non ti può morire Le duocchio scimone di un schermone Beh, anche perché i momenti non sono con avarice Nei rischio ma non è un giorno Non è nello, non lo so No, no, no. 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 No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. , a tutti. , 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 ,, , ,, ,, ,,, ,,,,, ,,,,, ,,,,, ,,, ,, ,, ,, ,,,